Allora cane Yosha e cane Babbone, oggi andiamo a conoscere il serpente Cobra. Certo, noi andremo a visitarvi lì in l'India. D'accordo, andiamo a prendere l'aereo. Ok, fate buon viaggio. Ciao serpente Cobra, ciao anche voi cani, dove eravate tutti? Noi eravamo in Italia. Bene, benvenuti in l'India. Wow, era stupendo Taj Mahal. Allora cani, ora possiamo sentire il flauto Manzulli. Certamente, sentite una musica. Sica. Trust in me. Just in me. Shut your eyes. Trust in me. Hold still, please. You can sleep safe and sound Knowing I am around Slip into silent slumber Fill on a silver mist Slowly and surely your senses will cease to resist Trust in me. Trust in me. Trust in me. Trust in me. Allora, vi piace, vi piace il flauto Manzulli? Sì, vi piace molto suonare il flauto Manzulli. Psss, voi siete i miei preferiti. Già. Noi torniamo via. Grazie per l'invito, sentente Cobra. Psss, figurati cani. Cani amici. Io, sss, non sss, io, sss. Sss, sono qua a ballare la musica di flauto tutto il giorno e non faccio nient'altro. Sss, non ho amici della foresta e non salgo sugli alberi. Aspetto soltanto il flauto e le persone. Sss, ti lasciano le monetine. Queste. Oh, mi dispiace il serpente. Cobra. Non è, non è divertente fare questo tutto il giorno. Per favore, cerca di scappare e tornare la foresta libera. Oh, sss, grazie mille, cercherò di liberarmi. Arrivederci cani, fate buon viaggio. Arrivederci, serpente Cobra. Sss, ciao, sss, sss. Ah, è tornato la foresta libera. Già. Beh, prendiamo, prendiamo l'aereo. Certo. Già. Era, sss, serpente Cobra. Sss, sss. Certo. Grazie mille. T달� sus, seág, pritipare, sulle. Eccolo vera. �ett éminare. Ho, oh, правильно. Ho, oh. plein. De구요.